Average human being only uses about 5% of their brain. The other 95% is available for food.
Thank you.
chiamo Luca e sono nato in un giorno di San Martino del secolo scorso. Le infermiere dicevano che era il nome giusto per me, Martino. Ma i miei genitori avevano già scelto Luca, che in greco vuole dire luce. Nel secolo scorso era sempre legato a San Luca, simbolo di tranquillità e di mansuetudine. Ed io nella mia vita mi sento un po' così. Nel secolo scorso, tranquillo, mansueto, sfigato. E in questo secolo io mi sento lucente. Il mio nome è Federica, ricca di fede. Se abbinato al mio cognome, il mio nome è comodo, ma forse un po' banale. Se fosse una scarpa, sarebbe una Converse. L'originalità, beh, quella l'aggiungo io. Io mi chiamo Gemma. Il mio nome l'ha scelto mia mamma in onore di una sua compagna di classe. Ma anche la mia bisnonna paterna si chiamava Gemma. Quindi per me è sempre stato un nome da vecchia. Nonna Gemma. Io mi chiamo Eleonora. Il nome l'ha scelto mio padre, ma piaceva anche a mia madre, che ama i nomi lunghi ed eleganti. Per essere un nome di origine germanica, trovo che sia molto dolce e curioso. Io mi chiamo A L E S S I A. Io mi chiamo Guido. I miei genitori cercavano un nome che iniziasse con la A. L'alternativa era Andrea e devo dire che è l'unico nome con cui farei cambio. Il mio nome ha origini nelle foreste e in quelle persone che non perdevano mai la strada. Il mio nome deriva dal greco e significa colei che protegge. Io invece ho altri due nomi. Il mio secondo nome è Secondo, davvero. E il mio terzo nome invece è Matteo, Guido Secondo Matteo. È il passo di un Vangelo. Mi chiamo Federico, il mio nome deriva dal tedesco e significa colui che porta felicità. In famiglia siamo Federico, Francesco, Franca, Franco e Fabio. Questo denota che nella mia famiglia c'è poca fantasia. Ah, dimenticavo, anche il cognome inizia per F. Thank you.
piccolo ho sempre avuto paura dei fantasmi. Era da poco morta mia nonna e ci aveva lasciato in eredità un piccolo carrion. Mia madre decise di posare quel carrion sulla mensola della mia camera. La stessa notte, quando mi addormentai, il carrion si mise a suonare da solo, ma non fece tutta la canzone, ma soltanto una nota. Io chiamai agitato mia madre. Da piccolo ho sempre avuto paura dei fantasmi. Lei arrivò e mi chiese: figliolo, hai fatto un brutto sogno? Io gli risposi: no, mamma! Il carrion di nonna si è messo a suonare da solo. Lei mi rassicurò. Stai tranquillo, figliolo. È solo la nonna che ti è venuta a fare un saluto. Da piccolo ho sempre avuto paura dei fantasmi. Thank you.
di dover fare e disfare una coppia nell'arco di una creazione. Thank you.
Standing on your two knees, baby. Tell me, what do you need? Oh, stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. You want me to be your mother, but you know I'm too young, too young. You want me to be your sister, but you know I'm too old, too old. You think I'm gonna raise you like a kid, but don't matter the love I feel. It's time to show and prove, man, go move. Do what you gotta do, do what you gotta do. So, standing on your two knees, baby, tell me, what do you need? Oh, stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. No, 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 no. Standing on your two knees, baby, tell me, what do you need? Stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. Man, I love you and I just wanna be your woman, your woman. But I'm tired of your trifling ass. You play me for a fool, thinking I don't know what you're doing. No, hanging out in the clubs with your fake ass crew. So, standing on your two knees, baby, tell me, what do you need? Oh, stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. Standing on your two knees, baby, tell me, what do you need? Stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. Stand up, baby. Stand up. You got to stand up, baby. Stand up. Standing on your two knees, baby. Tell me, what do you need? Oh, oh, oh. Stand up on your two feet, baby. That's how it's got to be. Stand up, baby. Stand up. You got to stand up, baby. Stand up. You got to raise your head to the sky. You got to make a move. You got to make it through. You got to be real with yourself. Gotta make a move. Stand up, stand up, baby, baby. Stand up. Le ginocchia in bocca. Beh,
papà decise di andare a fare un giro in macchina in montagna e portò solamente le mie sorelle. Le mie sorelle non erano di certo le bambine perfette delle riviste, no. Loro erano bambine vere, che si arrampicavano sugli alberi e che si bucavano in collan sapientemente abbinati dalla mamma al colore della gonnellina e che tornavano a casa tutte quante spettinate, come se avessero lottato per ore contro un esercito di gatti randagi. Le mie sorelle facevano nuoto sincronizzato e tutte le volte che andavamo al mare, nostra madre si tranquillizzava solo quando vedeva spuntare le loro gambe in mezzo a molte teste. Poteva andare tanto diversamente quella volta in montagna. Loro erano sedute tutte e quattro sul sedile posteriore e pensarono bene di tirare giù i finestrini, di sedersi sul bordo cercando di prendersi le mani da sopra il tettuccio lungo una discesa piena di tornanti. E all'insaputa di nostro padre, che quando si è girato, l'unica cosa che ha visto è stato uno spazio vuoto riempito da otto gambe. Non poteva frenare, altrimenti l'avrebbe fatte saltare via come tappi di prosecco a Capodanno. Così si è intimato di farle sedere. Che siamo andati tutti quanti senza abbia fatto. Beh, io no, perché per fortuna quel giorno non c'ero. Ma il nostro povero padre è tornato a casa con qualche anno di meno del cuore e qualche capello bianco in più. E le mie sorelle? Beh, loro, felici e trionfanti. Welcome. Welcome to a new beginning. For this tape will serve you as a new beginning. That's right, a new beginning, as we're about ready to begin. On this recording, music specifically created for its pleasurable effects upon your mind, body, and emotions is mixed with a warm orange-colored liquid. Your body is now a glass container. You can smell the orange-colored liquid, for the deeper you go, the deeper you go. And if there's extra saliva there, swallow it and take yourself down deeper and deeper. Deeper and deeper and deeper and deeper. I will be your guide in this journey, and I hope to be of help without intruding any more than is absolutely necessary. You may just possibly detect from my voice that I am Irish. And now I leap forward in time.
Think you presently are. Thank you. It's far. It's far. All that you read, all that you see, all that you hear, filling up your head, orange-colored liquid. It is nice to relax, isn't it? Put the key in the lock. Unlock the door, and a fountain of ears is available. If possible, in our modern world, listen for your eyes, in your ears. We will continue this pattern until we have reached the infinite everything. I do dimly perceive that while everything around me is ever changing, ever dying, there is underlying all that change a living power that is changeless, that holds all together, that creates, dissolves, and recreates. Thank you.
Hai mai aperto il cassetto dei tuoi sogni? Quali sono i tuoi sogni nel cassetto? E che cosa aspetti a realizzarli? Yeah.
una ciencia natural que los hombres han descubierto en todas partes de la Tierra, según su raza, según su folclore, según sus épicas, según sus ritos, sus leyendas, sus cuentos y mitologías. Thank you.
io e mia sorella avevamo uno scatolone. Dentro questo scatolone tenevamo tutti i nostri giochi. Ma non era solo uno scatolone pieno di giochi. Lo scatolone era il contorno dei nostri giochi. E lì tenevamo il nostro piccolo segreto. Ma è un segreto. Non posso dirvelo. Sempre ad maiora, sempre ad maiora, sempre.